. a livelli e . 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 ma io ho tutto io ho fatto no roma la roma ma che non lo vede le persone che ho fatto la fuori buoni la tua parte la mia vera la mia Eeeh! Eeeh! Giammi pescatori e tu! L'amore bello eh! Eeeh! Vamoci imbezzicare qua! Non sa pizzica! Ormai è morto! Dai sono rimasti 5 secondi! Fate qualcosa! Oh sono rimasti 5 secondi! Non c'è altro che c'è! Ma diciamo ci sono! E' un po' che c'è la mia carina! Non c'è la mia carina! E' un po' che avevo l'amore! E' un po' che c'è la mia carina!